Quando si vuol riconquistare una persona, la prima cosa da fare è eliminare tutti, e dico tutti, gli errori, tutte le azioni disfunzionali, il linguaggio disfunzionale che in realtà non fa altro che rallentare il processo di riconquista. E quali sono i 5 errori più diffusi? Te lo spiego all'interno di questo video. Io sono Domenico Iapello e proprio all'interno di questo video voglio dirti quali sono quelle 5 cose, quelle 5 azioni, quei 5 comportamenti più diffusi che molto spesso le persone mettono in atto quando finisce una relazione, peggiorandola sempre di più. Banalmente e paradossalmente ti basta già solo eliminare questi 5 atteggiamenti, anche uno di questi 5 atteggiamenti, per aumentare le tue probabilità di riconquista. Il primo in assoluto è l'insistenza. Molto spesso si tende ad insistere perché non si riesce ad accettare la fine di una relazione. E quindi il meccanismo distinto che comunque metti in campo, finita la relazione, è proprio quello di insistere. Insistere significa proprio proviamoci, riparliamone, cerchiamo di capire meglio, ma poi alla fine cosa è successo? Vediamoci, eccetera, eccetera, eccetera. Ecco, l'insistenza è uno di quegli atteggiamenti disfunzionali che peggiora di tanto il processo di riconquista. Il secondo atteggiamento disfunzionale, chiamiamolo errore, è l'ipercontrollo. L'ipercontrollo è un meccanismo così spontaneo, così innato nell'essere umano, che quando si viene abbandonati da qualcuno lo si mette subito in pratica. Come? Controllando i social, controllando cosa scrive, controllando cosa pubblica, controllando quali posti frequenta, controllando se c'è qualcun altro o qualcun altro, controllando le persone che frequenta, le parole che dice, eccetera, eccetera, eccetera. L'ipercontrollo non piace a nessuno. Pensa un attimo, tutti noi, quando siamo stati adolescenti, cosa abbiamo vissuto? Abbiamo vissuto banalmente l'ipercontrollo da parte dei nostri genitori. Capire se in tasca abbiamo le sigarette, cercare di vedere se nello zaino abbiamo messo tutto, e se il vestito e la camicia è ben messa, e se quali persone frequentiamo, e se siamo andati a scuola, e parlare con i docenti, eccetera, eccetera, eccetera. Ecco, noi non abbiamo mai amato l'ipercontrollo dei nostri genitori. Perché dovrebbe farlo una persona con la quale dovresti passare il resto della tua vita? Chiediti questa cosa qui. Il terzo atteggiamento disfunzionale, anche se meno frequente, sono le minacce. Molto spesso uno dei mezzi, anche spiccioli, che si utilizzano è proprio quello delle minacce. Ok, se mi lasci vedi cosa faccio, se mi lasci vedi che parlo con tua madre, e se mi lasci vado a raccontare tutto alla tua amico, il tuo amico, eccetera, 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 eccetera. Ok, questo atteggiamento non è solo disfunzionale, è deleterio, perché poi in futuro, qualora tu avessi anche l'opportunità di ricostruire questa relazione, questa cosa qui rimarrebbe in memoria e sarebbe difficile da smaltirla, ecco il termine giusto. Quindi non farlo mai. Il quarto atteggiamento disfunzionale, e seguimi bene, sono le domande ridondanti. Finita la relazione, quello che si fa in maniera tempestiva, in maniera anche pressante, in maniera anche a tratti scocciante, diciamocelo, sono le domande ridondanti. Perché è finita? Perché proprio noi? Ma spiegami cosa è successo? Ma dimmi se c'è un'altra? Ma dimmi se c'è un altro? E poi il giorno dopo, e perché è finita? E tra di noi cosa è successo? E dimmi se c'è un'altra? E dimmi se c'è un altro. E questa è sempre la solita canzone che poi, giorno dopo giorno, ridondanza dopo ridondanza, diventa così pressante, così stressante da sostenere che i rapporti praticamente vengono portati matematicamente a zero, ok? E noi non abbiamo bisogno di questo. L'ultimo atteggiamento disfunzionale, seguimi ancora per qualche secondo perché ho delle cose importanti da dirti, è l'ultimatum. Se mi lasci, vedrai, non mi vedrai più. Se mi lasci, molto probabilmente perderai una persona speciale e te ne renderai conto solo tra qualche mese, la persona speciale che hai perso.
non funziona. A me è capitato tantissime volte di leggere messaggi del genere e sai cosa accade? Se mi lasci non mi vedrai più. Ok, va bene, se è quello che pensi va bene così, se è quello che vuoi va bene così. Questa è la risposta. E poi devi mantenere coerenza e devi sparire veramente. E cosa hai concluso? Nulla. Quindi l'ultimatum, è un atteggiamento molto ma molto disfunzionale. Ora, non ci crederai, ma esistono ancora altri almeno 15-18 errori come questi. Io ne parlo nel corso gratuito che puoi trovare in descrizione di questo video, ti consiglio di dare un'occhiata perché eliminando questi errori, eliminando questi atteggiamenti disfunzionali, aumenterai del 60% almeno le tue probabilità di riconquistare la persona che ami. Se questo video ti è stato utile lascia un like, commenta, ponimi la tua domanda se ti fa piacere e soprattutto iscriviti a questo canale e attiva la campanellina. Un abbraccio e alla prossima. Ciao!